Ciao ragazzi, oggi siamo al passo della Bocchetta sopra Campomorrone e vi presento un bel giro al mountain che gira tutto lungo la valle. Iniziamo con la prima discesa verso Pietralavezzale. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guardate che spettacolo la Croce di Garzo. E da qui si domina tutta la valle. La Guardia, Val Polcevera. Ok, da qua andiamo a prendere il sentiero che va da giù di qui. Peccato che però è invaso dalla vegetazione. Un bel ripidone. Come vedete, queste cazzo di felci che fanno da padrone. Sarebbe un bel trail se fosse un libero. A presto. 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 che figa è alta i giochi che non ci sono rommi non ci sono bellissimo non ci sono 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 ok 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 iscriviti al canale bellissimo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.